Stai spassando i Raiders Oh Dio, porco Stai spassando i Raiders Stai spassando i Raiders Stai spassando i Raiders Stai spassando i Raiders va bene qua non succede niente non ti preoccupare no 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 non ho nemmeno ma non ci spostare non c'è la tua, non c'è la sua scuola va bene la sua, non c'è la sua non c'è la sua scuola sta iniziamo non c'è la sua scuola ma si vede là non c'è la sua scuola ma si vede là ma nemmeno a presto questo è il ragazzo di nuovo Grazie a tutti.